Ciao, ciao, patatone, dai, dai, lasca, fessa, lasca, re, re, guarda cosa ha fatto, no, si è ricordata, re, bellissimo, no, aspetta, aspetta, poi ti saluto anche, abbiamo ragione, nessuno ti calcola, vero? Mi ricordi quando giocavamo così? Alasca, alasca, cosa? Bello, vai, uccidilo, basta, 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 re, sit, come fa il musico? La, basta, ok, no, bellissimo, mi ha mollato, è andato, È un gioiello, l'hai portato da uno bravo, si vede Ho fatto tutto io Ritorna a brillare, per i suoi occhi, come due specchi, la primavera, ti canto a fare, fa che l'amore, protegga il cuore, musica maestro, venite, venite a ballare! 5 3 7 8 Balla, balla, ketiki, balla, balla, balla La, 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 la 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 Grazie per la visione! Grazie a tutti!